Ricordo quel che ero, come sono. Sono perfezione. Sono lo scorrere perpetuo del tempo, il risultato di milioni di anni di evoluzione. Sono una sopravvissuta. Sono la creatrice di Dio. Il tramonto che esalta i vostri sentimenti. L'atto d'amore fulminio di un'ape con l'orchidea. Sono la totale assenza del senso di colpa. Sono lo stupore degli ignoranti. Sono il suono, sono il vento. Sono elettricità, sono adrenalina, sono adrenalina pura. Sono un'onda, sono energia. Sous-titrage ST' 501